credo sia particolarmente rilevante Richard Gere nella ricostruzione dei fatti. Al termine dell'udienza odierna del processo Open Arms, il Tribunale di Palermo ha reso noto che il 6 ottobre l'attore Richard Gere sarà sentito come teste di parte civile per riferire sulle condizioni dei migranti rimasti per giorni a bordo dopo che l'Italia aveva negato l'autorizzazione a sbarcare. L'attore americano, che all'epoca dei fatti si trovava in vacanza nel nostro paese, affittò un'imbarcazione e il 9 agosto raggiunse la nave per rendersi conto dello stato di salute dei 147 migranti soccorsi, portando loro viveri e acqua. A processo c'è il vice premier Matteo Salvini, che nel 2019 era a capo del Viminale. Per lui i capi di imputazione sono sequestro di persone e rifiuto di atti d'ufficio per aver impedito illegittimamente lo sbarco a Lampedusa dei profughi presi a bordo dalla nave spagnola. Salvini ha scelto di essere presente in aula, ma è rimasto in silenzio, affidando ogni dichiarazione al suo legale, Giulia Bongiorno. Io ricordo a tutte che le imputazioni sono sequestro di persona e rifiuto d'atti d'ufficio. Sequestro di persona non si può configurare perché è quasi, così mi fa sorridere l'ipotesi di un sequestro, quando invece in realtà si cercava di spingere la nave verso la Spagna. Il rifiuto non c'è perché anche oggi, quando ho chiesto io personalmente un test, ma c'era qualcuno che rifiutava di accogliervi, di darvi assistenza, di aiutarvi, la risposta è stata no, nessuno. Il vice premier e ministro delle infrastrutture ha ascoltato le deposizioni dei testi di parte civile, Mauro Di Sì e Francisco Gentico, due componenti dell'equipaggio dell'imbarcazione catalana che hanno ripercorso le convulse operazioni di salvataggio eseguite dal personale a bordo dell'Open Arms tra l'1 e il 9 agosto del 2019. I due hanno raccontato: avevamo poca acqua che cercavamo di tenere da parte per berla, soprattutto non sapendo quanto saremmo rimasti in mare. E ancora, vedendo la terra vicina, in 4 si buttarono in acqua per raggiungerla a nuoto. Quando li riportammo a bordo, gli altri hanno cominciato a picchiarli. C'era una situazione di isteria, eravamo fuori controllo, temevamo di essere riportati in Libia. Secondo l'avvocato Bongiorno, durante quei giorni i migranti invece vennero costantemente sottoposti a visite e cure. C'è stata un'assistenza continua, approvvigionamento di viveri, sono saliti a bordo degli psicologi, è salito il sindaco, è salito Oscar Camps, sono saliti i medici e poi c'è stato in quel momento una serie di un continuo contatto con l'Europa per un'eventuale redistribuzione. La prossima udienza è stata fissata per il 6 ottobre, quando, come detto, Richard Gere verrà ascoltato dai giudici di Palermo. C'è il rischio concreto che la Sicilia e tutto il meridione d'Italia perdano le risorse per l'elettrificazione della rete ferroviaria, ma c'è anche il rischio che nella revisione del PNRR il governo Meloni cancelli i fondi per gli asili nido. Lo denuncia il segretario nazionale della PD, che questa mattina è stato ad Enna e nel pomeriggio ha raggiunto Palermo, dove ha incontrato il gruppo del PD all'Ars prima di partecipare al convegno su PNRR e autonomia differenziata. Si parla del fatto che si potrebbero perdere le risorse sull'elettrificazione delle reti ferroviarie, così come abbiamo già duramente contestato il progetto di Ponte di Salvini. Al di là di quello servirebbe rafforzare anzi il trasporto pubblico locale e riuscire ad aiutare anche le famiglie più fragili ad accedere a quel trasporto. Ma il PNRR vuol dire anche nidi e servizi per l'infanzia, così come scuole per l'infanzia. Io credo che non si possa vedere il paradosso di un governo guidato per la prima volta da una donna che cancelli i fondi per i nidi previsti nel PNRR. Vorrebbe dire non considerare che alcune regioni del sud del nostro paese segnano i record negativi di occupazione femminile. Sappiamo che i nidi servono non solo a ridurre le diseguaglianze tra bambini, ma anche a sostenere fortemente l'occupazione femminile. Nessun passo indietro, inoltre, nella battaglia contro l'autonomia differenziata, che rappresenta per il PD il male assoluto. Abbiamo avuto occasione anche prima ad Enna di confermare la nostra battaglia contro l'autonomia differenziata di Calderoli, che vuole dividere ulteriormente il Paese e rischia di aumentarne fortemente le diseguaglianze. Infine, una stoccata al Presidente del Senato Ignazio La Russa per le parole usate in difesa del figlio accusato di violenza sessuale. Penso che al di là delle responsabilità del figlio di La Russa, che starà alla magistratura a chiarire, è veramente disgustoso vedere la seconda carica dello Stato utilizzare parole che tendono a minare la credibilità delle donne che denunciano a seconda di quanto tempo ci mettono a farlo. L'intensa giornata della Schlein finisce qui, ma si lascia dietro una serie di accuse e di attacchi.
Auto bruciate, cassonetti stracolmi, marciapiedi asfaltati dall'immondizia, topi, insetti, zanzare. Siamo allo zen, le immagini che vi mostriamo sono più che eloquenti. Incontriamo anche il presidente di un'associazione che da anni denuncia il degrado in città. Con lui facciamo un giro all'interno del cuore dello zen. Ma questo è assurdo! Cosa hai trovato? Assessorato Agricoltura e Foreste, perizia di variante suppletiva. E l'archivio della regione siciliana, via Rocchi Marciano. 28. Ma queste dovevano essere mandate al macero, non in via Rocchi Marciano. Alcuni residenti ci dicono: siamo abbandonati, invasi dall'immondizia e dai topi, nessuno viene a pulire. Questa situazione va avanti appunto dal 2015. Abbiamo interessato tutti gli organi comunali, ma di concreto nulla è stato fatto. Le discariche si formano continuamente e per eliminarle le casse del comune, quindi noi cittadini che paghiamo tra l'altro la Tari, dobbiamo sopportare enormi spese per poter oggi eliminare tutte le discariche che ci sono nelle vie del quartiere. Secondo me ci vorrà più di una settimana, con mezzi e uomini notevoli. E in effetti alcune strade del quartiere sono indecenti per i cumuli di immondizia di ogni genere. La situazione è di emergenza anche in altre zone di Palermo come Bonagia, Cep, Brancaccio e Ballarò. Gli incendi di cassonetti sono all'ordine del giorno, o meglio della notte. Un'emergenza come sempre senza titoli di coda. Tra i fichi d'India e il mare, alla scogliera di Catania non mancano bottiglie di plastica, di vetro, bicchieri abbandonati, sacchetti di carta e anche l'ago di una siringa. E se qualche granchio sembra quasi spaesato, i bagnanti sono invece costretti a percorsi da gincana per raggiungere l'agognato specchio d'acqua in cui tuffarsi. Poi c'è chi torna indietro dopo un paio di bracciate con qualche ricordino che non per forza è un pesce da mangiare. E insomma le tocca anche questo, raccogliere la... Capita che leviamo un po' di spazzatura di qualche incivile che la lascia qua. Qui siamo sulla scogliera che si estende dopo Ognina verso Aci Castello. No, niente, qua è un continuo. Raccolgono, però poi è sempre la stessa cosa. Ci vorrebbe di sera venire qualcuno proprio a prenderli e fargliela mangiare. Veniamo sempre, da tanti anni, e ogni volta è così. C'era un ragazzo che puliva, in più lo prendevano anche in giro. Non è che manca la pulizia, manca l'educazione da parte nostra a non buttare le cose e lasciarle così per come. Magari là avranno dormito, non lo so, qualcosa, ma siamo già nella stessa situazione di una settimana fa. Questa invece è Piazza Europa col solarium che guarda a San Giovanni Licuti in fondo, ma che fortunatamente non guarda a cosa c'è sotto le proprie tavole di legno. Come potete vedere ci sono da quella parte legni buttati in mezzo agli scogli. Qua siamo in un'area che praticamente non si può nemmeno uno sdraiare perché ci sono vari rifiuti di ogni genere. E allora, se certo ci si aspetta efficienza da chi è preposto per mestiere a raccogliere la spazzatura, un'efficienza che è giusto richiedere a gran voce, un'amara verità è anche però che non sempre purtroppo il cittadino fa il suo per mantenere puliti e dignitosi gli spazi pubblici, a discapito sì di altri cittadini, ma anche, e questo chi sporca spesso non lo pensa, di se stessi. La borsa griffata, l'orologio di marca, un accessorio costoso, bastava ordinare, la fabbrica del falso lo recapitava a casa, tutto tramite il web. C'erano pure le richieste ad personam nella rete del contraffatto scoperto dalla Polizia Postale e delle Comunicazioni nell'ambito di un'attività di indagine finalizzata al contrasto della vendita online di abbigliamento e accessori di marchi contraffatti. 11 le perquisizioni domiciliari e informatiche svolte tra Catania e Napoli da agenti del Centro Operativo per la Sicurezza Cibernetica del Servizio Polizia Postale e delle Comunicazioni nei confronti di altrettanti indagati per reato di associazione a delinquere finalizzata all'introduzione nello Stato e al commercio di prodotti con segni falsi e impiego di denaro, beni o utilità di provenienza illecita. Tra i presunti responsabili c'è anche una persona residente a Catania attualmente sottoposta agli arresti domiciliari perché coinvolta in un'altra indagine per traffico di sostanze stupefacenti.
Il contrasto della contraffazione passa anche attraverso il terreno virtuale ed è proprio da un monitoraggio della rete a tutela delle imprese e dei lavoratori che è nata l'indagine, che adesso passa in una seconda fase, cioè dopo l'individuazione dei gruppi che sui social, sui gruppi di messaggistica gestivano questa attività illegale. La seconda fase delle indagini dirette e coordinate dalla Procura distrettuale si indirizzerà verso l'identificazione di coloro che realizzavano queste merci contraffatte. Adesso dunque caccia ai produttori di oggetti griffati, produttori che realizzavano in maniera quasi perfetta gli oggetti, tanto che le richieste lievitavano in maniera esponenziale grazie anche al passaparola. L'indagine ha consentito di evitare danni alle imprese del settore, essendo stati rinvenuti e sequestrati numerosi capi di abbigliamento e accessori falsi, riconducibili a famosi brand, nonché i dispositivi utilizzati per pubblicizzare online la merce che, verosimilmente contraffatta, veniva venduta a prezzi considerevolmente inferiori a quelli ufficiali. Oltre 2.700 richieste, 2.731 per l'esattezza, a fronte di 680 posti, peraltro già assegnati. Emerge in tutta la sua problematicità la gran alloggi per gli studenti fuori sede di Catania, costretti a fare la spola tra la casa dei genitori e l'università, oppure a sborsare cifre fuori budget e fuori controllo per trovare un monolocale o addirittura una stanza. Se al nord un mese fa è andata in scena la protesta degli studenti in tenda davanti agli atenei, anche al sud i costi continuano a crescere. Laurearsi oggi rischia di diventare un lusso perché, oltre alle tasse di iscrizione e al caro libri, bisogna fare i conti appunto con il caro affitti. Appena il 36% degli studenti iscritti all'Università di Catania ha la disponibilità di un alloggio pubblico erogato dall'ente regionale del diritto allo studio, e questo è un problema perché costringono questi studenti a erogare e quindi a buttarsi su un contratto privato. Studenti e sindacati chiedono da tempo un confronto con l'Ateneo, l'ERSU ed il Comune di Catania. Questa emergenza abitativa ha colpito anche gli studenti, soprattutto gli studenti che hanno famiglie alle spalle con redditi più fragili, per cui occorre intervenire al più presto. Non bastano i fondi del PNRR che dovrebbero portare sì soluzioni ma a lungo termine. Noi riteniamo che la stessa università, lo stesso governo nazionale debba prendere provvedimenti a breve scadenza per invogliare i locatori ad affittare le case anche agli studenti, anche quelli che hanno famiglie con redditi medio-bassi. La CGIL di Catania, per bocca di Rosaria Leonardi, chiede e si chiede che fine ha fatto il progetto dei campus universitari. Immaginiamo che vada ripreso un progetto di qualche anno fa che guardava i campus universitari al centro storico di Catania, recuperando una serie di immobili in disuso, tra cui gli ospedali che si trovano tutti nella stessa zona del centro storico e che si collegano anche con la struttura dei Benedettini, con cui si potrebbe ancora una volta provare ad avviare un sistema di formazione integrata che sia innovativo, che crei anche agli studenti tutta una serie di offerte in più. CGIL e Sunia stanno proponendo la compilazione di un questionario che possa fornire una fotografia reale della situazione, proponendo anche soluzioni a media ed a lunga scadenza. L'anno zero dell'esistenza siciliana. Così l'ha definito il 1943 lo storico Alfio Caruso, intervenuto all'80° anniversario dello sbarco in Sicilia, quella che è passata alla storia come Operazione Aschi. Una svolta cruciale sia da un punto di vista militare durante la Seconda Guerra Mondiale, sia da un punto di vista culturale nella comune condivisione dei valori democratici. Ma anche dal punto di vista economico, le più importanti scelte economiche vengono fatte in Sicilia e poi confliggeranno nel piano Marshall che a breve, nel 1947, verrà poi dato proprio come un momento di ricostruzione importante. Oggi l'apertura del forum organizzato dalla città metropolitana di Catania assieme all'International Forum Peace, Security and Prosperity e al quotidiano La Sicilia. Oggi è un'opportunità per ricordare il sacrificio che noi abbiamo fatto insieme e anche per parlare dell'importanza della libertà, democrazia, uguaglianza, i diritti umani. E quindi perciò un giorno abbastanza speciale quando pensiamo come alleati nella nostra storia ricca insieme. Per il generale di divisione Maurizio Angelo Scardino, quella di oggi deve servire soprattutto come testimonianza per le nuove generazioni.
le future generazioni sono proprio l'obiettivo di queste celebrazioni, perché sono proprio loro che dovranno passare il testimone in avanti nel tempo, in maniera tale che non si verifichino mai più quegli episodi. Diversi momenti commemorativi previsti in varie località della Sicilia fino al 17 luglio, mentre è previsto un prolungamento straordinario dell'apertura del Museo dello Sbarco di Catania con ultimo ingresso alle 17 fino al 10 luglio. L'antico tempio dorico di Segesta torna ad accogliere al suo interno i visitatori che possono interagire con le installazioni di Gandolfo Gabriele Davide e con le azioni rituali suggerite dall'artista. Chiuso al pubblico da quasi 20 anni per motivi di sicurezza, il tempio riapre accogliendo i visitatori che potranno accedere all'interno del maestoso edificio sacro nel corso della giornata e in alcune aperture serali. La mostra non è solo un'installazione di land art, ma è un'esperienza profonda, un autentico segno di rispetto nei confronti del parco archeologico. Il progetto è un invito a riflettere e dialogare con l'ambiente circostante, perdersi e ritrovarsi in una natura potente e presente, riconnettersi, cercare spunti per narrazioni diverse, stringere cerchi lontani e ritrovare simboli comuni da condividere, immergendosi nel cuore più ancestrale della città stratificata dell'antica Segesta. Inaugurata ieri sera, la mostra, curata dallo storico dell'arte Lori Adragna e dal direttore del Parco Archeologico di Segesta Luigi Biondo, si snoda in un percorso punteggiato dalle opere, arricchito da una sezione curata dalle archeologhe Maria Cecilia Parra e Chiara Michelini, impegnate da anni nelle indagini archeologiche dei siti siciliani di Segesta e di Entella. Per l'assessore regionale ai beni culturali Francesco Paolo Scarpinato aggiunge un altro tassello alla migliore fruizione di questo straordinario sito archeologico già ricco di scoperte come quella nella Casa del Navarca, nell'Acropoli Sud dell'insediamento. La mostra sarà visitabile fino al 19 maggio 2024. Per i catanesi è Pasquale, l'ex allenatore rosso-azzurro, protagonista della promozione in Serie A del Catania del 2006, torna sempre con piacere all'ombra del vulcano. Stavolta l'occasione è il galà di fine anno dell'Ajax. Rilassato e sorridente, Marino ricorda con grande piacere gli anni passati in rosso-azzurro, prima da giocatore, poi da allenatore. Ho conosciuto persone vere, la gente mi ha sempre voluto bene e, come ho detto in altre occasioni, dopo da allenatore sono rimasto sempre Pasquale per la gente, nessuno mi ha mai chiamato mister. Sono innamorato di questa città, ci sono stati tanti tentativi negli anni per ritornare e non c'è stata mai l'opportunità. Profondo conoscitore del calcio, Marino mette in guardia sulle difficoltà e le insidie del campionato di Serie C. Il girone C è veramente duro, come si è dimostrato negli ultimi anni, società che hanno impiegato tanti anni per fare il salto di categoria, quindi è veramente impegnativo. Fra l'altro c'è una retrocessa come il Benevento, il Crotone non ha vinto il campionato perché il Catanzaro ne ha fatto una a parte. C'è anche il Palermo che andrà a giocare in Serie B, con idee molto chiare quest'anno da parte del Palermo. Sì, la proprietà inglese è stata chiara fin dall'inizio, dovevano prima consolidarsi nella categoria, quest'anno già stanno facendo degli innesti importanti per fare un campionato di livello superiore rispetto allo scorso anno, che per un non nulla non sono riusciti a fare i playoff. Fermo per scelta, per tornare in panchina, Marino aspetta la proposta giusta. Sono diventato un po' più grande e quindi spero di trovare la soluzione giusta, non ho fretta, se c'è la possibilità di iniziare dal ritiro bene, se no aspetterò, vediamo quello che succede. Il galà di fine anno dell'Ajax, al quale hanno partecipato i vertici provinciali e regionali della Federcalcio, è servito a tracciare il bilancio della stagione appena conclusa. Da 2 anni fortunatamente a livello numerico registriamo una crescita sempre continua, non è mai facile perché associare le persone bisogna convincerle, far capire quali sono, diciamo, i prodotti che offre l'Ajax, no? Tutti i servizi che offre l'Ajax. I riconoscimenti sono stati assegnati agli allenatori della provincia di Catania, vincitori di campionato.